5 uomini in più che si divideranno in 2 pattuglie, soprattutto nelle ore serali. Da Mestre arrivano i rinforzi in aiuto dei carabinieri di Montebelluna, Nervesa e Volpago dopo l'escalation di furti registrata nell'ultimo periodo, cui si è aggiunta un'allerta social che certo non ha contribuito a rasserenare il clima, come ha dimostrato alcuni giorni fa l'aggressione di 3 operai scambiati per ladri fuori da un supermercato. Insomma, l'Arma vuole lanciare un ulteriore messaggio di presenza. Il dispositivo è già attivo da ieri, come spiega anche il comandante della stazione di Montebelluna, Sabatino Piscitello, che pochi giorni fa ai nostri microfoni aveva chiesto maggiore collaborazione ai cittadini, prima rivolgersi alle forze dell'ordine, poi ai social. Tutto quello che si scrive ha una conseguenza, non può essere tralasciato, deve essere vagliato, quindi che l'informazione intanto giunga il più, come ho detto prima, genuino possibile, ma soprattutto quando si scrive nei social network avere consapevolezza di quello che si imprime sulla tastiera. Appello condiviso anche dal sindaco di Nervesa, che ai suoi concittadini proprio in questi giorni ha lanciato un appello preciso. Io ho naturalmente detto ai miei concittadini che la cosa principale è rivolgersi alle forze dell'ordine, senza mandare messaggi in Facebook che potrebbero peraltro anche creare, diciamo così, dei disguidi. Quindi la prima cosa da fare è rivolgersi alle forze dell'ordine in modo tale che loro possano intervenire tempestivamente. La task force tra carabinieri della zona e battaglioni di Mestre proseguirà per tutta la settimana in concomitanza con il ponte di Ognissanti, da sempre uno dei periodi più critici dell'anno, visti numerosi spostamenti e le relative case vuote.